Ciao, mi chiamo Stefan Vettori e sono il fondatore di Creative Feng Shui. In questa mini lezione voglio parlarti dello Sha Qi perché ricevo molte richieste di informazioni su questo argomento che nel Feng Shui è abbastanza importante. Che cos'è uno Sha Qi? Beh, innanzitutto ci sono vari tipi, varie possibilità per lo Sha Qi, ma sostanzialmente possiamo dire che lo Sha Qi è una configurazione spaziale che noi percepiamo a livello profondo come pericolosa, come almeno potenzialmente pericolosa. Attento perché questa percezione è quasi sempre inconscia, semplicemente in un luogo ci si sente a disagio, ci si sente male, non accolti. Qui ti faccio un esempio, anziché proveniente dalla Cina, lo prendiamo dalle nostre zone in Italia. Qui possiamo vedere per esempio un allineamento molto forte. Questo tipo di allineamento può dare la sensazione di essere facilmente attaccabili. In sostanza, la nostra componente animale profonda è preoccupata che un possibile predatore possa attaccare lungo questa linea. Non importa che noi sappiamo razionalmente che non c'è nessun predatore, la nostra componente animale profonda comunque tende a proteggerci e quindi a attivare meccanismi di compensazione che consumano la nostra energia. Ma vediamo un pochino meglio questo caso, vediamolo in pianta. Come puoi vedere abbiamo l'allineamento, questa strada rettilinea senza elementi come alberi o altri arredi urbani che disturbino l'allineamento, che batte, nel Feng Shui batte o colpisce questo punto. Ma questo tipo di Sha ha anche qualcosa in più, infatti puoi vedere che continua, si divide in due ai lati del punto dove colpisce ed è paragonabile a un vento molto forte che ti soffia in faccia e quindi tende a portarti via. Come puoi vedere, questo tipo di configurazione si crea quando le strade assumono una configurazione a Y. E questo è proprio un tipo di Sha che si studia nel corso base di Feng Shui. Infatti si chiama lo Sha che porta via ed è una variante dello Sha del coltello. In certi casi può essere molto pericoloso, ma adesso andiamo a vedere come si può bloccare in modo da ridurre praticamente a zero il suo effetto. Ecco, qui puoi vedere meglio l'inquadratura dell'abitazione verso cui si dirige e colpisce lo Sha. Puoi vedere che anche questo edificio è centrato nella strada, quindi è il bersaglio preferenziale. Qui puoi vedere un'altra inquadratura, puoi sempre vedere l'allineamento molto forte, ma come c'è qualcosa in più, come ti ho detto, ci sono le due strade laterali che continuano, quindi formando la Y. Qui puoi vedere ancora un'altra inquadratura, inizia a notare le piante che sono state messe, anche qui si può vedere bene questo allineamento, è il punto dove colpisce lo Sha. E qui vedi ancora meglio in questa inquadratura la continuazione delle strade. Questa è un'altra inquadratura e qui ci concentriamo sul punto dove colpisce lo Sha, che è questo. Nota che sono state inserite delle piante che proteggono la finestra al piano terra. Questa è ancora un'altra inquadratura, interessante notare il tipo di piante e la disposizione che è stata fatta, questo presumo sia un arredo urbano. Nota i due alberi di forma alta e stretta che ricordano come due guardiani, due protettori, due vigilanti, e nota il cespuglio centrale di forma molto mossa che serve a deviare lo Sha. Ora, attenzione, qui non c'è stato nessun intervento di Feng Shui, è semplicemente che le persone in questo paese hanno mantenuto un collegamento più profondo
con la nostra percezione animale e in modo spontaneo hanno inserito questi arredi urbani. Arredi urbani che possono sembrare un semplice miglioramento della bellezza del luogo, ma che in realtà hanno una funzione a livello profondo molto importante, perché questo è anche l'ingresso del paese, quindi avere uno scià sull'ingresso di tutto il paese non è una buona cosa. Nota anche che è stato proprio disegnato sul selciato una forma rotonda, respingente e anche protettiva. Questa è una forma di metallo, quindi diciamo l'intervento contro lo scià è stato svolto su più livelli, lavorando in più modi. E non è una cosa strana che in molti posti, purtroppo non tutti, quando c'è un problema, spesso le persone inconsciamente lo risolvono. Quindi trovare dei potenziali scià già bloccati da siepi, alberi, che sono stati posizionati apposta in modo naturalmente del tutto inconscio tempo prima, è una cosa molto importante che ci dice che le persone hanno una percezione degli spazi profonda e anche indipendente da tutte le regole architettoniche vigenti nei vari periodi storici. Qui puoi vedere una vista laterale, vedi che c'è semplicemente una finestra. In quel tratto di marciapiede compreso tra la finestra e le piante non passa mai nessuno, le persone tendono a girare intorno. Questo intervento dal punto di vista economico non ha un grande senso, ha senso dal punto di vista estetico, ma ha ancora più senso dal punto di vista del Feng Shui. Normalmente una persona si potrebbe lamentare di piante poste così vicino e davanti alla finestra che bloccano la visuale, mentre in questo caso io non penso che le persone che abitano qui si lamentino minimamente di questo intervento. Qui puoi vedere un'altra vista laterale dall'altro lato e bene, direi che per adesso è tutto. Abbiamo visto un tipo di scià, abbiamo visto anche un intervento che praticamente lo riduce a zero. Nota anche la presenza del balcone al primo piano, che è un ulteriore elemento che tende a schiacciare, a bloccare lo scià. Benissimo, per oggi è tutto, ti aspetto alla prossima mini lezione. Ciao!